Ok, giochiamo. 1, 2, 3, 4 player games. A Milano Centrale. Il treno fermerà a Ok, Verona Porta oggi Nuova. noi giocheremo a solo un gioco, Brescia, Milano Centrale. Vi un invitiamo ad occupare player, il posto a voi assegnato e a quindi regolare il volume dei vostri dispositivi elettronici nel rispetto degli altri viaggiatori. Invitiamo, inoltre, eventuali viaggiatori sprovvisti di biglietto valido a farlo presente tempestivamente al train manager per poter proseguire il viaggio. Vi ricordiamo che a bordo di Italo è vietato fumare. Il divieto andiamo vale con anche per le easy. sigarette elettroniche, i cui vapori potrebbero provocare, come le normali sigarette, l'attivazione dell'allarme No, e l'erogazione dei liquidi antincendio in tutti gli ambienti, compresi le camere. Grazie per la cortese collaborazione e buon viaggio. Welcome on board Italo 8980 from Venezia Santa Lucia to Milano Centrale. The train will stop in Verona Porta Nuova, Peschiera del Garda, Desenzano. Brescia, Milano Centrale. We invite you to please take your seats and lower the volume of your electronic devices as not to disturb other passengers. We furthermore invite any passengers without a valid ticket to promptly inform the train manager sì. in order to continue their journey. We would like to remind you that smoking on board is not permitted. The smoking ban applies also Lagi to sinanto tayo cigarettes. Ora proviamo medium. Just like tobacco cigarettes, they Ano activate yan? the smoking alarm and sprinkler system in all ambulances, including toilets. Thank you for your cooperation and enjoy your journey. Sì. Ok, red wins. Hard. Saan? Play. Din sa isa. Saka din yung isa. Haluma. No. Masan mo sa bago. No. Bakit pa siya nakabuto? Magaling. Ito yung Sabi ni Alec. Kichi. Ano to? Dalawa na? no, yung ano na siya, pang tula-tola at saka pang smoothie na pwede din matuno ang gyacho. Pwede din i-grind ang Yay. gyacho. Ganyan yung blender sa atin. Parang yung blender na nakikita mo